Pienone al Palaverde per il big match tra i Moco Volley campione in carica e una delle sfidanti principali, la Savino del Bene Scandicci delle ex Brisio e Malinov. Di fronte a 5.344 spettatori accorsi da tutto il Triveneto, si assiste ad un grande spettacolo, soprattutto nel primo set, dove le squadre partono un po' fredde, con tanti errori in battuta da ambe le parti, ma quando si riscaldano è spettacolo per il pubblico del Palaverde. Stevanovic e De Cruyff si divertono con le fast, Pietrini, Silla e Hill attaccano con forza, mentre brilla il duello tra gli opposti Stijak, 7 punti nel set, e Paola Egonu, 8 punti, con un irreale 72% in attacco. La partita è spettacolare fino all'allungo 21-18 delle Pantere, che con una gran difesa di De Gennaro chiusa da Paola Egonu prendono il largo. La Savino del Bene riesce a recuperare da 24-20 a 24-23 annullando 3 set point, ma Paola Egonu chiude il parziale 25-23. Senza storia il resto della partita, con un secondo parziale dove Robin De Cruyff indossa i panni di The Queen e con 7 punti, frutto di 3 ace, 2 muri e grandi attacchi, distrugge la difesa avversaria e dilata il gap dal 16-10 al 25-10 che chiude il parziale. Anche il terzo set vede una Scandicci arrendevole, forse stanca dopo l'impresa in Champions sul campo di Istanbul col Vakifbank, di fronte ad un Imoco Volley che invece parte fortissimo fin dall'inizio, spingendo 4-1 con una Paola Egonu che dopo aver riposato nel set precedente, lasciando la ribalta alle centrali De Cruyff e Folì, torna a scaldare il suo braccio armato a suon di battute e attacchi da altezze siderali. Conegliano spinge ancora con Miriam Silla, mentre dalla parte di Scandicci entra Sloties, ma senza grandi risultati, e il set prende la piega del precedente. L'Imoco domina fino alla fine e chiude con una veloce di Folì per un altro divario importante, 25-15, che scatena l'entusiasmo del pubblico del Palaverde per l'11ª vittoria su 11 gare di stagione delle campionesse d'Italia, che fanno 9 su 9 in campionato e restano salde in vetta alla classifica prima di partire per l'avventura del mondiale per club in Cina.